Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Settimo giorno. Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori, Consolatore perfetto, Ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. O luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza, nulla è nell'uomo, nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che sanguina, piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Amen. Vieni, Spirito Santo, infiamma il mio cuore e accendi in esso il fuoco del tuo amore. Degnati di ascoltare le mie suppliche e manda i tuoi doni su di me, come li hai mandati sugli apostoli il giorno di Pentecoste. Spirito di verità, ti supplico, riempimi del dono della comprensione, affinché io possa penetrare le verità rivelate e così aumentare la mia fede, distinguendo dalla sua luce ciò che è dello spirito buono o dello spirito malvagio. Spirito d'amore, ti supplico, riempimi del dono della sapienza, affinché io possa assaporare ogni giorno di più con quale infinito amore sono amato e così aumentare la mia carità per Dio e per il mio prossimo. Spirito santificatore, ti prego, riempimi del dono del consiglio, affinché io possa continuamente agire con prudenza, scegliendo le parole e le azioni più adatte alla santificazione mia e del prossimo. Spirito di bontà, ti supplico, riempimi del dono della pietà, affinché io pratichi la giustizia con tutti, dando a ciascuno ciò che gli spetta. A Dio con gratitudine e obbedienza, agli uomini con generosità e gentilezza. Spirito onnipotente, ti supplico, riempimi del dono della fortezza, affinché io possa perseverare con costanza e fiducia nella via della perfezione cristiana, resistendo alle avversità con pazienza. Spirito di maestà, ti supplico, riempimi del dono del timore di Dio, affinché non mi lasci trascinare dalle tentazioni dei sensi e proceda sempre con temperanza. Spirito Santo, entra nelle profondità dell'anima. Guarisci il cuore malato, lava via le macchie. O Spirito Santo, riempi nuovamente la mia anima con l'abbondanza dei tuoi doni e dei tuoi frutti. Riempimi soprattutto del tuo amore divino. Fa che io, pieno di unzione, sappia insegnare e far capire con il mio esempio la bellezza della tua dottrina, la bontà dei tuoi precetti e la dolcezza del tuo amore. Divino Spirito, per i meriti di Gesù Cristo e l'intercessione della tua sposa Maria Santissima, ti prego di venire nel mio cuore e di comunicarmi la pienezza dei tuoi doni, affinché, illuminato e confortato da essi, possa vivere secondo la tua volontà, morire abbandonato al tuo amore e meritare così di cantare eternamente le tue infinite misericordie. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo,
come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, o Spirito Creatore, visita le nostre menti. Riempi della Tua grazia i cuori che hai creato. O dolce Consolatore, dono del Padre Altissimo, acqua viva, fuoco e amore, santo crisma dell'anima, dito della mano di Dio promesso dal Salvatore, irradia i Tuoi sette doni, suscita in noi la parola. Sii luce all'intelletto, fiamma ardente nel cuore, sana le nostre ferite con il balsamo del Tuo amore. Difendici dal nemico, reca in dono la pace, la Tua guida invincibile ci preservi dal male. Luce d'eterna sapienza, svelaci il grande mistero di Dio Padre e del Figlio, uniti in un solo amore. Amen. Manda il Tuo Spirito e sarà una nuova creazione e rinnoverai la faccia della terra. Preghiamo, o Dio, che con il dono dello Spirito Santo guidi i credenti alla piena luce della verità, donaci di gustare nel Tuo Spirito la vera sapienza di godere sempre del Suo conforto. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.